Siamo sulla Chiantigiana, panorami meravigliosi, non c'è traffico, è una bella giornata di sole e vi porto a visitare uno dei paesini più belli del Chianti, con i panorami più belli e con anche una storia abbastanza interessante. Siamo appena partiti da Siena. È una delle zone più belle del Chianti, molto aperta, c'è panorami molto ampi, si vedono i campi, si vedono i vigneti, non è così affollata di turisti anche perché siamo fuori stagione, ma la cosa più interessante sicuramente è che ci troviamo su una delle strade più storiche, più interessanti di tutta la Toscana, la Chiantigiana. È proprio la strada famosa per la leggenda del Gallo Nero. Cos'era successo? Cos'è questa leggenda del Gallo Nero? Voi probabilmente avete visto sulle bottiglie del Chianti classico che c'è un gallo nero. Perché un gallo nero? Non è solo un simbolo scelto così a caso, ma deriva da una leggenda molto interessante, eh, che riguarda proprio la rivalità tra Siena e Firenze. Sapete che Siena e Firenze si sono odiati per 300 anni, ancora adesso in realtà non è che proprio si amino, ma già il fatto che non si sparino addosso è una gran cosa. Comunque fondamentalmente Siena e Firenze nel Medioevo condividevano il territorio del Chianti, proprio perché si trova a metà strada tra le due città. Se non che invece di cominciare un'altra battaglia, un'altra guerra per il dominio di una zona comunque importante, ma strategicamente diciamo relativamente importante, decidono di trovare una soluzione pacifica, una gara di cavalli. Come doveva essere strutturata questa gara? Siena partiva ovviamente da Siena, un cavaliere partiva da Siena, un cavaliere partiva da Firenze, partendo nello stesso istante da due località diverse e seguendo la stessa strada in direzioni opposte, laddove i due cavalieri si sarebbero incontrati, avrebbero deciso di segnare limitare il confine delle due, dei due regni, delle due repubbliche, che all'epoca erano repubbliche. Che succede? Che ovviamente nel Medioevo non è che c'erano gli orologi, quindi in qualche maniera dovevano decidere come fare partire questi cavalli nello stesso momento, che era un problema in due città diverse. E quindi hanno detto, beh, li facciamo partire al cantare del gallo, al primo cantare del gallo. Però non poteva essere un gallo qualsiasi. Immaginate nel Medioevo quante galline, quanti pollai ci dovevano essere in una città come Siena o come Firenze. Doveva essere un gallo specifico per Siena e uno per Firenze. I senesi scelsero quindi un bellissimo gallo bianco, lo curarono tantissimo, gli davano un sacco di roba da mangiare giorni prima della gara, quindi era insomma, l'avevano un po' viziato, quindi era diventato un po' sfaticato questo gallo senese. Mentre invece i fiorentini scelsero appunto un gallo nero. Questo gallo nero lo lasciarono chiuso in una gabbia, coperto da una coperta, coperto da un telo, in modo tale che non vedesse la luce del sole, senza cibo per 3 notti, per 3 giorni di fila. Quindi questo povero gallo moriva di fame. La notte della gara, la notte prima della gara, i fiorentini liberarono il loro gallo, lo misero davanti a delle candele accese. Il gallo, convinto che finalmente era ora di mangiare, contento, cominciò a cantare. La gara partì prima da Firenze e ovviamente il cavaliere di Firenze coprì quasi tutta la distanza, arrivando nei pressi di Siena, in località Fonterutoli. Questo significa che quasi tutto il Chianti fu coperto dalla distanza percorsa dal cavaliere con le insegne del gallo nero. 300 anni dopo, quando Cosimo III
diciamo ultimo no, in realtà non è l'ultimo, c'era anche Gian Gastone, ma comunque penultimo duca Medici, nel 1716 decise di proteggere i vini prodotti nella zona e decise di affibbiare, decise di dare un simbolo ai vini della zona. Che simbolo poteva dare? Ma ovviamente quello del gallo nero, perché stava a simboleggiare quanto Firenze fosse stata più furba rispetto agli eterni rivali di Siena. Ora, parliamoci chiaro, non raccontate questa storia a Siena più di tanto perché non la tradiscono, ma purtroppo è proprio così. Il gallo nero sta a simboleggiare quanto i fiorentini erano stati più furbi. Quando si parla di Chianti come area geografica, parliamo della zona dove si fa il Chianti classico, ma il vino Chianti si può fare anche fuori da quest'area, ma li possiamo riconoscere proprio dal gallo nero. Questo bellissimo panorama, se non casco di sotto, ve lo descrivo, ci consente di avere una visuale abbastanza ampia su buona parte della Toscana, possiamo dirlo. Pensate alla distanza praticamente sull'orizzonte, riusciamo a vedere la montagna più alta del sud della Toscana, che è il Monte Amiata. A fianco si riesce a vedere anche più vicino a noi il rilievo di Montalcino. Ancora più vicino è possibile vedere Siena con le due torri principali, quella Torre del Mangia e la torre campanaria del Duomo di Siena. Sotto, proprio qui vicino, abbiamo Fonte Rutoli, di epoca etrusca, addirittura già conosciuta in epoca etrusca, molto famosa soprattutto per gli accordi che furono trovati tra Siena e Firenze e legata appunto alla leggenda del Gallo Nero. C'è anche una necropoli etrusca, sicuramente vale la pena anche da visitare. Anche quei cipressi, in realtà i cipressi non sono autoctoni della zona, i cipressi sono stati importati proprio dagli Etruschi, dalla Turchia, perché venivano considerati degli alberi sacri, perché puntano verso il cielo come le punte delle loro frecce. Si pensa quindi probabilmente questi cipressi siano cresciuti attorno alla necropoli etrusca che c'era originariamente, quindi poi dopo si è formata un'intera foresta. Ed ecco perché abbiamo questa bellissima foresta di cipressi. Necropoli etrusca 1,7 km, pensavo fosse più vicino. Perché questa dovrebbe essere una sola delle camere e dovrebbe essere la più antica, tra l'altro, questa qui. Questa è datata al fine del VII secolo a.C. Questo ci dà da pensare che ovviamente si trattasse di una famiglia abbastanza importante. Bene, quello che vediamo qui ovviamente è l'ingresso della tomba. Era una tomba a camera, quindi dovete immaginare che questo spazio era chiuso, c'era una cupola, c'era un tetto. Ovviamente la tomba non era così, dovete immaginarvela col tetto, era una specie di cupola che ovviamente è stata scavata, non è più visibile, quindi era chiusa, anche abbastanza basso il soffitto, dovete immaginare arrivava qui per l'appunto, quindi io ci entravo a malapena. Di questo tetto ovviamente non è rimasto più nulla, si riescono a vedere però alcuni importanti, interessanti dettagli, ad esempio queste lastre di pietra che non sono del posto, bensì vengono probabilmente da una vicina cava, una ventina di chilometri da qui, Staggia. Questo ci dà già un'idea di quanto dovesse essere importante la famiglia che era qui all'epoca. Dovete immaginare che all'interno della camera che si vede c'erano degli spazi separati come delle specie di antroni, di spazi dove c'erano le urne cinerarie, perché appunto gli Etruschi
c'erano diverse situazioni, ma qui in zona gli Etruschi non inumavano i propri defunti, bensì li cremavano, e quindi di tutto questo purtroppo è rimasto poco, perché ci sono state diverse furti, diciamo così, durante i secoli. Di quello che è rimasto comunque qualcosa abbiamo ancora, e si trova al Museo Archeologico del Chianti Senese a Castellina in Chianti. Un po' all'avventura, ma vedo che c'è strada battuta, quindi qua dovrebbe esserci. Sì, laggiù, guarda. Questa è fighissima. Quanto sono enormi queste lassi di pietra. Questo, vero, non è Stonehenge, ovviamente, non è così antico. Sicuramente questa è la più grande, questa è quella più grande, anche quella potremmo dire meglio conservata. Notate anche parte del tetto come è imponente, e ovviamente queste non servivano per una persona sola, venivano usate per generazioni. Parliamo a partire dalla fine del VII secolo fino alla fine del V secolo avanti Cristo, quindi stiamo parlando di un periodo in cui Roma era ancora un villaggetto, un posto veramente piccolo, e gli Etruschi all'epoca erano i dominatori di tutto il centro, e potremmo dire buona parte anche del nord Italia. Probabilmente erano quelli che commerciavano, potremmo dire alla pari con i greci. Diciamo che qui è rimasto poco, però abbastanza per farci capire la potenza di questa civiltà. All'interno delle tombe c'erano tutti quegli oggetti che loro usavano anche nella vita di tutti i giorni. Magari non erano proprio esattamente gli stessi, ma comunque ricordavano quello che loro usavano durante la vita di tutti i giorni. Dell'epoca etrusca fondamentalmente quello che c'è rimasto sono poche mura, pochi sassi, e ovviamente i vasi e tutti gli oggetti che sono stati trovati all'interno delle tombe. Museo è chiuso. Ciao. Ciao. Museo è chiuso. Sì. Perfetto. Allora proseguiamo. Vi faccio vedere un'altra chicchina di Castellina. Uno dei camminamenti medievali meglio conservati e sicuramente più caratteristici, più interessanti di tutta la Toscana. I castellinesi ne vanno molto orgogliosi di Via delle Volte. Si pensa oltretutto che a questo camminamento abbia contribuito Brunelleschi addirittura, quindi parte delle fortificazioni medievali sicuramente abbiamo trovato i documenti, ci ha lavorato Brunelleschi in persona. Consideriamo comunque sempre che Castellina in Chianti era un avamposto molto importante per Firenze, perché da Castellina è possibile avere una vista diretta proprio sulla cerina nemica Siena, quindi da qui vedi Siena, ecco, diciamo abbastanza importante per Firenze. E quindi per molto tempo Castellina è stata, diciamo, direttamente sotto la dominazione fiorentina. Adesso vi faccio vedere una chicchina di Castellina in Chianti. Si tratta di una cantina di invecchiamento risalente al 1400. Ovviamente dovete immaginare che le botti del 1400 non erano così, perché queste sono botti ovviamente moderne, ma lo spazio è quello reale. Ora, durante l'inverno si vede, e praticamente siamo gli unici su questa strada. D'estate si anima e diventa molto più viva, più interessante, c'è tanti turisti, e ora un pochino spettrale onestamente l'inverno. Comunque bella, forse anzi dà ancora più l'idea della situazione medievale.
non prendi un autobus per venire a Castellina e Chianti, con la macchina o con un taxi vieni e te la godi, magari l'abbini anche alla visita di una cantina, ce ne sono tante dove è possibile fare degustazioni, dove è possibile anche mangiare con un panorama stupendo. Prima i contadini avevano bisogno di olio, vino e frumento per campare. Questo signore è Mario Barneschi dell'azienda agricola Podere La Piaggia. In questi 20 ettari c'è 1400 piante d'olivi, che sono le due tipologie frantoio e muraiolo, che sono i nostri tipici olivi, e poi c'è 7 ettari di vigneto, di cui mezzettaro, che è la cosa particolare di questa azienda, che c'è un vigneto tutelato dalla regione Toscana e dal consorzio, perché è del 1918. È stata piantata da prigionieri tedeschi, è stata fatta piantare da prigionieri tedeschi, tutta a piede franco. Già allora veniva fatto, perché Canticasio e Barone Ricaso nel 1726 già aveva fatto il disciplinare, Canaiolo, Sangiovese, Malvasia, Tribbiano e Colorino. Da questo vigneto si fa questo riserva 2017. ora il 2017, Il Ceppo Ceppo Franco. Vigneto europeo, quello a piede franco di cui si sta parlando ora, è stato sterminato dalla fellossera negli anni 60. Ne ho ancora io mezzettaro qui perché sicuramente non c'è stata manodopera esterna che ha potuto portare la malattia, e poi forse anche perché sul galestro questa malattia non ha lavorato. Fortunatamente è sempre in vita. Questo è un premiato. Gambero rosso, 3 calici, unico vino sul territorio a 3 calici del Chianti di Lasse. Ma quante ne sono rimaste di cantine che ancora fanno vino con Punte. franco? Ora altre aziende cercano di riportare un po' questa produzione, quindi piantando barbatella a piede franco. Su questo prodotto a ceppo franco è che non viene invecchiato in botti di rovere, ma ho voluto mantenere ancora la vecchia tradizione che era una volta castagno. Prima le botti qui erano di castagno, il rovere non esisteva, non c'era in Toscana il rovere. Queste sono botti che hanno più di 60 anni, rilasciano pochissimo tannino, non è come una botte nuova di rovere di queste qui, che è il rovere francese, che sono tostate, sono aromatizzate, che sono tutta un'altra cosa. Perché qui la tecnologia non esiste. Non è come queste altre cantine, quando si fa la vinificazione ci sono tini a temperatura controllata e dove viene aggiunto ossigeno, tolto niente. Qui si fa tutto naturalmente. Il pranzo lo preparate voi? Pranzo tutta la mia sorella. Però pranzo vi si dà solamente ciò che ci sta a noi. Non che arrivi qui e mi dici, io voglio questo, no. Io ho questo e mangio questo e basta. Quindi durante il periodo estivo si mangia tutta la roba dell'orto. Poi se uno vuole selvaggina, perché qui non ci sa anche i permessi per abbattere sia caprioli, cinghiali e tutto ciò che ci danneggia, e puoi avere un sugo al cinghiale, un sugo al capriolo, e per di più ci sa anche canini da tartufi. Se volete vi si porta anche a cercare tartufi, vi si fa cucinare la pasta fatta in casa, se siete capaci la mangiate, se no state digiuni. E con questo si conclude il nostro giro nel Chianti. Vi ringrazio di essere stati con noi fino alla fine. Grazie.